Faccio il conto alla rovescia. Ci vuole il conto per l'equilibrio. Cinque, quattro, tre, due, uno. Affanculo! Molla! Cazzo! Vattene! Io non me ne vado! Vattene! Non me ne vado! Vattene, stronzo, t'ammazzo! Avanti! Se ci tiene tanto, lo faccia! Vattene via! Lei è stato sfortunato e con questo può capitare a tutti una disgrazia! Non basta per tagliersi la vita! Quale vita? Io non ce l'ho una vita! Io sono al buio qua, Charlie! Per sempre! Sono al buio, lo sai? Allora, molli! Se vuole mollare, molli! Sto mollando anch'io! Sono finito, ha detto, è vero? Siamo finiti tutti e due! Abbiamo chiuso! Coraggio, lo faccia! Avanti, che cosa aspetta? Tiri quel grilletto! Brutto, giaco figlio di puttana! Ti ringri il grilletto! Si parte, Charlie! Sono pronto! Ma tu non vuoi morire! E neanche lei! Dammi una sola ragione per non farlo! Gli ero due! Lei balla il tango e guida una Ferrari meglio di chiunque conosca! Perché sono il primo a cui l'hai visto fare! Mi dia la pistola! E adesso come continua a vivere? Se si sente depresso, lei è sempre il tango! E credi che un tango basti? Che strana sensazione quando tu hai voglia di andare E nello stesso tempo è anche quella di restare Ti piace la mia divisa, Charlie? Sì, è bellissima! La indossavo Per l'insediamento di Lyndon Johnson La nostra Non era una festa principale, ma Ma lui passò a salutarci Mi dia la pistola! Stai chiedendo ad un ufficiale Di consegnare la sua arma di ordinanza Ma la deve consegnare La deve solo mettere giù Avanti, la metti giù Adesso mi ci vorrebbe da bere Vuole una tazza di caffè? No, un salto troppo grosso per me in questo momento Magari domani No Un signor J.D. sarebbe preferibile Niente acqua Niente acqua Per favore Un signor J.D. sarebbe preferibile